Andrea Di Pre, finalmente ho il piacere di Ciao Andrea. Ciao, non più quindi Andrea Di Pre per il sociale, ma finalmente Andrea Di Pre per Andrea Di Pre, giusto? O meglio, Alberto Lipari per Andrea Di Pre. Innanzitutto cominciamo. Come ti sembra Marsala? Per la prima volta qua a Marsala. Marsala è uno spettacolo panteistico ma anche storico. No, per la seconda volta devo dire, però oggi con te la vedo in un modo diverso, molto più naturalistico, intatto, un paradiso. Certo. È la prima volta che sei intervistato qui sul web? Sul web? Beh, diciamo che in un contesto simile è la prima volta. E con Alberto Lipari. Mi fa piacere perché sei una persona che ammiro e che ho seguito, che ho visto nei video, quindi ti ringrazio, sei gentilissimo. Va bene Andrea. Tutto bene, continuiamo. Va bene Andrea. Allora, parliamo un po' di te. Innanzitutto, come nasce Andrea Di Pre? Allora, diciamo questo, però ti prometto una cosa, sì. Alberto, io solitamente non mescolo il mio privato con quello che dico, perché non per fare lo snob o altre cose, perché è una situazione così complicata, intricata, che effettivamente ogni cosa che dico rischio di dire un qualcosa che non va bene a qualcun altro, quindi tendo un po' ad archiviare, a isolare le vicende private. Però come nasce Andrea Di Pre? Io sono ufficialmente un avvocato, questo lo dico perché risulta dalla legge, cioè risulta da iscritto degli avvocati, poi per varie vicende non più iscritto all'ordine, queste sono cose che va bene, però insomma sempre avvocato e critico d'arte. Però mentre avvocato lo sono perché i documenti lo attestano, critico d'arte invece diciamo sono critico perché sono riuscito a introdurre nella storia dell'arte dei concetti nuovi come quello di opera d'arte mobile, e ho anche portato alla luce artisti che oggi sono famosissimi, fra tutti Osvaldo Paniccia, che è defunto, ma sono anche colui che ha fatto fare un quadro a Sasha Grey, e quindi un quadro storico a una grande persona come Sasha Grey, quindi ho creato molte dinamiche, e quindi per l'arte penso di aver dato molto. Non mi interessano i riconoscimenti nel presente, cioè non mi interessa anche se il presente molte volte dicono ma tu fai arte che non è arte così. Io lo faccio perché voglio sottoporre alla legge dell'idea una passione insaziabile. Poi per il resto. Vabbè, parliamo di questo tuo modo di scoprire personaggi, questo tuo modo di intervistarli, magari di andarli a trovare in giro per l'Italia. Esatto. Cosa provi nel momento in cui intervisti un personaggio strano, magari ti dice delle cose un po' insensate? Allora bisogna distinguere poi i due aspetti, del Di Pre per lei e il Di Pre per il sociale. O meglio, nel Di Pre per lei, cos'è il Di Pre per lei? È quando io presento un'opera d'arte mobile, cioè presento una creatura di sesso femminile con la quale bene o male c'è un rapporto. Questo è importante. Cioè, quando vedete Di Pre, questo non l'ho mai detto, ma nel Di Pre per lei vuol dire che nel soggetto, nell'intervistata o nell'incontrata c'è sempre un qualcosa. Un rapporto che non è normale, è un qualcosa in più, cioè che può essere non solo anche di natura fisica soltanto, però c'è qualcosa, e questo perché rientra nella mia dimensione sibaritica di concepire la vita, Invece nel sociale mi fa piacere quando vedo persone che hanno un carisma innato e che magari riescono poi a diventare dei fenomeni, perché il procedimento è quello del Grande Fratello, a me dà fastidio quando mi dicono no, quello non meriterebbe l'attenzione. Non è così. Quando uno diventa popolare vuol dire che se lo meritava, non importa, non importa quello che rappresenta, è popolare e basta, e quindi diventa un dato di fatto. Ascolta, tu hai avuto modo di intervistare Maria di Trapani. E lei rientra in questo discorso, a parte che è una creatura stupenda perché non finge, come alcune dei migliori delle persone che ho incontrato, non finge. La persona che non finge va sempre rispettata. Ovviamente io personalmente posso non condividere alcune cose, ma questo fa parte di una visione personale. La rispetto perché crede veramente in quello che fa, esattamente come ci può essere la suora o l'ecclesiastica che crede realmente, quindi va rispettata, così come la pornostar che fa questo mestiere e crede nella... Tu prima di intervistare Maria di Trapani credevi che lei fingesse? Sincero. No, io ho visto guardando magari i suoi video. No, vedevo subito che, ma forse perché anche l'occhio allenato, vedevo che era pure, infatti sono venuto fin qui apposta, anche perché merita attenzione. Vabbè, tu sai che io conduco una trasmissione per Cuore Solitario. Tu sei il nuovo Castagna di fatto, ma dicevo prima, il timbro vocale di Castagna.
e hai l'approccio non un approccio sincero alle persone che incontri. Ispiro fiducia. Dopo non lo so, magari dentro chissà, me lo dicono in modo. ma in realtà ecco. Va bene, parliamo ora dei tuoi sentimenti. Tu intanto sei singolo, sì. Allora, non sei sposato. Allora, su questo, non sei sposato. ecco, puoi dire questo, non sono sposato, non sei sposato. Però sul resto è troppo sei innamorato? Una situazione difficile. Allora, Alberto, io ti posso dire una cosa. Sì. Innamorato del tuo lavoro. Allora, un grande poeta scrisse il De Amore un tempo. L'amore è una situazione un po' particolare. Io identifico l'amore con il sesso. Certo. Cioè, questo, capito, non sono separati. Per me il sesso è l'amore. Esatto. Non so se è chiaro il discorso. Sì, chiarissimo. Quindi chiarissimo. Vabbè, parliamo ora invece. E poi moltiplico i rapporti. Comunque, ecco, allora, il tuo ideale di donna. Cioè come dovrebbe esatto, essere? Diciamo questo, io sono dello Scorpione, sì. E sono nato con Venere potentissima, quindi per me la donna deve essere misteriosa. Mi piacciono, quindi il mistero ti attrae? Mi piacciono le donne che fanno cose estreme, mi piacciono le donne misteriose, non banali, cioè che l'aspetto fisico è importante ma fino a un certo punto, certo. Mi interessa la donna che sia perversa. Trasgressiva. Questo, ecco, ti dico la verità, me l'hai chiesto, mi piace la donna perversa. Esatto. Va bene. E i tuoi ideali invece? Vedi, silenzio, non ho ideali. Non hai ideali? Sogni nel cassetto? Beh, mi farebbe piacere che questi incontri fossero visti da più persone, questo sì. Questo sì. Perché io realizzo i video anch'io, certo. Perché voglio che siano visti, però non voglio stabilire gerarchie, ma voglio solo che siano visti, nel bene o nel male devono essere visti. Esatto. Un'altra domanda, Andrea, la cosa peggiore che hai fatto nella tua vita? Ma ascolta, allora fermati Alberto, allora qui ce ne sono no. Allora, il problema è questo qua, io vivo nella dimensione kafkiana del processo di Kafka. Se avete letto il processo di Kafka, un innocente si trova coinvolto in tutte cose che gli capitano perché un'oscura forza negativa domina il mondo. Quindi io, questo lo posso dire, possono non credersi, io sono la persona più onesta, cioè sono onestissimo, però mi trovo purtroppo perché ed essere preso per disonesto. No, cioè, succede pure a me, guarda, no, ma aspetta. No, mi trovo, allora, siccome io ho fatto l'errore, che però è un onore, di essere andato contro i poteri forti, cioè io sono andato contro il sistema di imporre alcuni nomi e questo dà fastidio, fanno di tutto per cercare di togliermi di mezzo, questo è il fatto, ma a me non interessa niente però purtroppo mi trovo in situazioni, ecco perché parlando anche quando sento Grillo che parla in politica, no posto ai condannati, ma cosa ne sa lui? Cioè uno può essere condannato, cioè la giustizia non è quella terrestre, è solo quella divina, quindi nessuno può sapere. Io sono contrario, cioè se uno fa le cose giuste e porta allo sviluppo e al progresso un popolo, deve essere rispettato. Eppure sai, come parli, mi sembri che hai un po' di sgarbi. No, chi è? Leggermente. Chi è? Vittorio Sgarbi. No, non so chi sia, guarda. Dal modo in cui chi sia, cioè, se mi parli oggi di... Io conosco te, conosco Maria di Trapani, conosco Giuseppe Simone, conosco Peppe Fetis, conosco Rosario Muli, cioè questi conosco. Ma se mi dici come si chiama? Sgarbi. Non ti viene niente? Non mi sapete nulla, anche perché le persone, cioè tutto ciò che non mi interessa lo cancello, come un computer, sai che quando butti nel cestino ciò che non ti interessa. Quindi... È una cosa comunque questa fondamentale per andare avanti nella vita. Ma anche perché comunque io una dimensione, adesso non guardo molto a ciò che accade anche all'estero, quindi ho dei rapporti molto forti anche con la realtà californiana e quindi mi interessano più alcune persone che... Va bene, come mai hai pensato di introdurti in questa strada, cioè delle interviste? Beh, allora... da critico d'arte ad intervista. Come critico d'arte ho sempre usato il metodo televisivo, l'ho sempre usato da più di 10 anni, anzi acquisendo anche 2 canali su Sky, di PreTV, di PreTV 2, per proporre degli artisti. Poi però
il web, l'internet nasce con Osvaldo Paniccia, è lui che per caso, così io ho visto quanto il web sia importante, di fatto oggi è il mezzo più efficace, anche, è vero che ci sono ancora alcune censure, però rispetto al mezzo televisivo è molto più, permette a tutti di potersi esprimere. Vabbè, secondo te le persone che tu intervisti, un tuo parere, cosa pensano di te? Ma guarda, quello che pensano, cioè se una bicicletta cade in Cina mi interessa di più. Io purtroppo ho questa... io sono trentino di origine, forse dal mondo tedesco ho preso questa indifferenza assoluta a ciò che pensano gli altri, proprio un'indifferenza scientifica proprio. Sei un grande, sei. No, ma è così, deve essere. Però è anche vero che amo il piacere, cioè, quando vedo che una persona che io ho presentato, magari faceva un lavoro umile, poi diventa improvvisamente ricca. Ecco, io traggo ispirazione dalla serie televisiva Fantasilandia, non so se ve la ricordate, dove in quest'isola la gente arrivava per vivere alcune emozioni e poi cambiava, ecco, ed è un po'. Tu lo fai molto nell'ambito dei cuori solitari, giusto? Però quello che tu vuoi fare, e penso che lo stai facendo. Invece nel mio caso non tutti, è un po' un discorso che può, cioè, siccome io tratto nel sociale non solo ciò che è giusto ma ciò che è anche ingiusto, quindi delle volte la gente avverte questo come qualcosa anche che dà malessere, però fa parte della vita. Vabbè, un'altra cosa, Andrea, tu conosci moltissime donne, anche perché fai un lavoro che bene o male ti conoscono tutti, e ripeto, conoscendo tantissime donne, frequentando tantissime ragazze belle di qualsiasi età, come mai fino ad oggi nessuna di queste donne è riuscita a catturarti? Cioè, no, anche questo teniamo un po' di mistero in questo. Anche a livello, anche a livello sessuale. No, beh, a livello sessuale no, beh, a livello sessuale non... Cioè, tu da che punto di vista intendi? Cioè, a catturarti proprio sentimentalmente. Ma no, è difficile fermarsi. Perché tu sei concentrato sul tuo lavoro? No, ma è difficile, cioè, il problema è questo qui. Allora, noi viviamo in una società, almeno quella cattolica, a parte che io sono di preista, quindi, e sai che io ho nominato diverse sacerdotesse di preiste. Però siamo abituati in Italia soprattutto a una realtà che deve essere quella della monogamia, cioè del rapporto uomo-donna e basta. Ecco, in realtà uno deve seguire la felicità, quindi è difficile. Per esempio io apprezzo molto quelle coppie che sono aperte, cioè che dicono va bene, c'è complicità fra noi, quindi c'è magari, perché la vita, questo è importante, è vero, perché la coppia è importante, perché i problemi, cioè finché le cose vanno bene è tutto felice, ma dopo uno deve anche affrontare situazioni, ecco, quindi la persona che realmente ti vuole bene può essere utile, cioè utile comunque, però è anche vero che per la felicità invece io credo solo nella moltiplicazione dei rapporti, è questo quindi tu, anche tu dai, è normale, anche è normale. Tu chissà quante certo, però è normale anche che tu sei nella mia trasmissione e sei un cuore solitario, dico bene? Ma io sono sempre un cuore, anzi si vogliono scrivere, ma a dire il vero... vabbè, possono mandarti un'email. Sì, ma non riesco più a leggerle, guarda, non riesco più a... Arrivano tantissimi. No, l'unica sarebbe... Vabbè, insomma, comunque no, ma lasciamo stare, voglio che rimanga un bel programma e non... Meglio non esagerare. Che non sia vietato, altre cose. Comunque Alberto, continua pure, e poi arriviamo... Va bene.